laboratorio della D'altra parte, dopo l'alluvione, il prestigio e la notorietà del laboratorio erano così cresciuti. La struttura operativa si era a tal punto ampliata. All'inizio degli anni 70 i restauratori attivi nella soprintendenza sfioravano ormai fra interni ed esterni le 100 unità. Che il suo ruolo tradizionale di strumento tecnico al servizio esclusivo dell'ufficio fiorentino della tutela appariva inadeguato. Il laboratorio fiorentino aveva una storia ormai antica. Poteva esibire una lista lunghissima di risultati importanti. In più di un caso addirittura esemplari. Si era guadagnato benemerenze incontestabili dopo il 66 e dunque aveva titoli sufficienti per proporsi come modello di metodo e realtà operativa autonoma, allo stesso livello in pratica dell'istituto centrale. Questo era in buona sostanza l'assunto teorico e l'obiettivo politico di Firenze Restaura. La mostra che nel 72 alla fortezza d'Abbasso fu ideata e strutturata da Umberto Baldini. Se il titolo Firenze Restaura era già affermazione fin troppo esplicita, se non di un primato almeno di una specificità ed esemplarità fiorentina nel settore, e tale atteggiamento non poteva non provocare qualche irritazione in chi fiorentino non era, specie nell'ambiente romano. Il sottotitolo Il laboratorio nel suo quarantennio definiva il limite cronologico delle esemplificazioni operative proposte. In pratica veniva presentata la migliore attività di 2 generazioni di restauratori fiorentini dai primi anni 30 ai primi 70, attraverso la guerra e l'alluvione in decine di grandi mostre. Così che cultura fiorentina del restauro e sintesi storica dell'attività del laboratorio si univano in epigrafe, promettendo quello che l'esposizione della fortezza d'Abbasso alla primavera del 72 effettivamente fu, e cioè la più grande mostra di restauro che si fosse mai vista a Firenze, anzi la più grande rassegna mai realizzata nel campo specifico in tutto il mondo, come poteva affermare Baldini con comprensibile orgoglio nell'introduzione del catalogo. Circa 250 opere esposte, dagli affreschi staccati alle tele, dalle sculture agli arredi, più la documentazione fotografica e la presentazione didattica di almeno altrettante. Il tutto dislocato in 2 padiglioni della fortezza d'Abbasso per l'estensione di ben 61 sale. Facevano davvero una rassegna senza precedenti. Dispiace solo che il catalogo scientifico, pubblicazione che avrebbe dovuto avere dimensioni necessariamente monumentali, non sia stato mai pubblicato. Lo sostituisce una guida alla mostra. Scusate, ogni tanto arriva un messaggino, non capisco. Dispiace solo che il catalogo scientifico, pubblicazione che avrebbe dovuto avere dimensioni necessariamente monumentali, non sia stato mai pubblicato. Lo sostituisce una guida alla mostra, i cui testi critici sono stati curati da Baldini e in piccola parte dal Poggetto.
destinate ad accompagnare il visitatore attraverso lo sterminato percorso. Troppo poco perché lo studioso, a quasi 15 anni di distanza, possa avere dalla lettura di quel volume sufficiente informazione scientifica sulla maggior parte degli interventi citati o illustrati con tono descrittivo.